Alleluia. Amen. Siamo nella gioia. Amen. Alleluia. Amen, perché non è per la forza, non è per il nostro intelletto, ma soltanto per lo Spirito di Dio. Amen. Amen. Grazie Padre Santo, Signore Gesù Spirito Santo, ti ringrazio papà per questa mattina, ti ringrazio Signore per la tua Chiesa, grazie per la tua presenza. Utilizzami papà. Metto veramente, Signore, sottomesso alla tua signoria, che tu puoi utilizzarmi per trasmettere la tua parola a tuo popolo nel nome di Gesù. Utilizza papà questa vita così piccolo, Shanda, nelle tue mani. Ti ringrazio papà. Tutta la gloria, l'onore, la potenza ritorno a te nel nome di Gesù. Amen. Alleluia. Amen. Amen. Veramente Dio è meraviglioso. Alleluia. Proprio la sua presenza è indispensabile, è fondamentale. Amen. Perché con la sua presenza siamo completi, abbiamo tutti ciò che riceviamo tutti ciò che abbiamo bisogno. Mentre ero qua proprio pregava, lodavo, proprio veniva questo pensiero in mente, no? Amen. E Dio, un buon papà, è un messaggio che ho sentito nella sorella Donatella non è qua, amen, che ha il suo telefono di chiamarla, alleluia. Siamo andati quando loro hanno finito scuola. C'è questo pastore proprio che parlava di questo piccolo uccello che picchia come si chiama? Picca il legno, quello che picca legno. Picca legno, non lo so il nome, ecco. Alleluia. Ha detto, è andato a scuola, c'è tutte comunità, un po' così. E allora è arrivato il tempo proprio per mettere quello che loro hanno imparato in pratica. Allora questo piccolo uccello, perché tutti i suoi gentili dicono ce la fai, vai ce la fai, perché loro deve proprio piccoli, loro becco ancora molto fragile, non riescono ancora a fare come i genitori, perché loro fanno piccano i legni finché proprio fa belle nido o fa tante cose. Amen. Allora questo piccolo quando ha finito scuola, allora deve mettere in pratica quello che lui ha imparato. È tutti contento, è andato a questo legno per piccare. Mentre lui faceva, il tempo era cambiato, amen. C'era la pioggia e lui non è scoraggiato, ma ha continuato a fare. È entrato c'è un fulmine, amen. Mentre che lui faceva così, il fulmine li ha preso, proprio li ha buttato fuori, amen, perché è caduto sull'albero. Questo fulmine così potente ha riuscito a tagliare quello albero, amen. Lui non è morto, questo piccolo uccello, ma comunque era caduto, era svenuto, amen. Quando si svegliò, ha visto che questo grande albero è caduto, amen. Lui ha detto, wow, era quell'ultimo colpo che ho fatto prima che svenivo. Chi era lì quello giorno, ricordi questo, amen. Veramente io ringrazio di tante cose dimentico, ma le cose così riesco ancora a ricordare. Alleluia. Tante volte anche è così con noi. Nostra vita veramente, senza Dio noi non siamo niente. Amen. Senza Dio siamo proprio come una pupazza senza vita. Amen. È Dio che fa la differenza. Nostra vita nelle mani del Signore veramente è così piccolo, ma Dio fa grandi cose con le piccole cose. Amen. Dio fa tante meraviglie con le piccole vite. Alleluia. Oggi entro nel tema, vorrei parlare di avere fiducia in Dio.
in ogni situazione, proprio di avere fiducia in Lui. Prendo nel Matteo, capitolo 14, da versetto 22 a 33. Alleluia. Matteo 14, da 22 a 33, io leggo in inglese, amen. Dopo qualcuno leggerà in italiano. Amen. Seguite nella vostra Bibbia. Immediately Jesus made his disciples get into the boat and go before him to the other side, while he sent the multitudes away. And when he had sent the multitudes away, he went up on the mountain by himself to pray. Now when evening came, he was alone there. But the boat was now in the middle of the sea, tossed by the waves, for the wind was contrary. Now in the fourth watch of the night, Jesus went to them walking on the sea. And when the disciples saw him walking on the sea, they were troubled, saying, "It is a ghost." And they cried out for fear. But immediately Jesus spoke to them, saying, Be of good cheer. It is I, do not be afraid. And Peter answered him and said, Lord, if it is you, command me to come to you on the water. So he said, Come. And when Peter had come down out of the boat, he walked on the water to go to Jesus. But when he saw that the wind was boisterous, he was afraid, and beginning to sink, he cried out, saying, Lord, save me. And immediately Jesus stretched out his hand and caught him and said to him, O you of little faith, why did you doubt? And when they got into the boat, the wind ceased. Then those who were in the boat came and worshipped him, saying, Truly you are the Son of God. Amen. Se qualcuno può leggere bene, chiedo la sorella, ecco, grazie. Se puoi leggere veloce, grazie. Amen. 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 Alleluia. Di camminare nell'acqua con Gesù. Amen. E qua abbiamo visto prima di questo versetti, quello precedente, Gesù ha appena sfamato più di 5.000 persone. Amen. Perché 5.000 uomini senza contare le donne e i bambini, con 2 pane e 5 pesci. Amen. I discepoli erano lì. Gesù ha detto a loro, andate nell'altra riva. Amen. Ha mandato loro prima e così lui mandava la folla e riaggiungeva loro. Amen. Sapete, questi discepoli, tanti di loro erano pescatori. Pietro sappiamo che è anche pescatore. Amen. Erano pescatori, loro conosceva molto bene i mari. Conosceva tutti gli angoli di quella mare, perché loro pescano sulle mari. Amen. Allora quando Gesù ha detto andate nell'altra riva, sono entrati nella barca per andare avanti a Gesù, dopo lui riaggiungeva. Amen. Ma qualcosa è successo mentre loro erano, perché la Bibbia ha detto nel quarta sveglia della notte. Amen. Nel mio amplificatore dice era verso 3 o 6 di mattina. Alleluia. Era già veramente, si è alzato una tempesta. Quella tempesta veramente che ha messo in pericolo la vita di Pietro e tutti gli altri apostoli che erano lì, discepoli che erano lì, non erano una tempesta normale. Amen. Perché loro conoscevano bene il mare. Questa tempesta che è alzato era qualcosa straordinario, non era cosa normale, era abnormale. Amen. Che loro vedevano già il pericolo, che loro non c'è un altro, solo la morte, perché loro conoscevano bene il mare. La tempesta così non ne hanno mai visti, perché vedendo la loro reazione. Amen. Perché senza l'intervento di Gesù non usciva vivi. Quella tempesta sappiamo chi ha fatto alzare quella tempesta. Amen.
Allora, quando questa tempesta ha passato, Gesù non era lì. Ma mentre loro gridavano per aiuto, hanno visto qualcuno camminava sulle acque. Prima di loro nessuno ha mai camminato sull'acqua, amen. Non hanno mai visto qualcuno camminare, perché loro conosce il mare, sa com'è il mare, amen. Vede che c'è le barche e tutti gli altri mezzi di trasporto, ma una persona camminare sull'acqua non hanno mai visto. Loro hanno pensato questa è la fine. C'è le tempeste, allora c'è anche la fantasma. Alleluia. Ma quando hanno cominciato a gridare, allora hanno due cose di cui temere. C'è la morte in faccia, c'è ancora una fantasma. Amen. Hanno iniziato a gridare, salvaci. Gesù ha parlato, allora ha detto, non temere. Amen. Gesù ha detto, non temere, avete la pace. Scusatemi l'italiano questa mattina, amen. Veramente era un po' peggio di solito. Alleluia. Ok. Gesù ha detto, non temere e avrete siate nella pace. Amen. Gesù allora, Pietro non credeva a questa, perché anche era buio, ma allora riconosceva la voce di Gesù. Pietro ha detto, Signore, se è veramente tu, allora manda la parola, perché loro hanno capito la parola di Dio che è veramente importante. Amen. Quando Dio dice qualcosa, perché hanno camminato con Gesù per un periodo di tempo, loro sanno quando Lui dice qualcosa, quello cosa avviene. Amen. Grazie. Pietro ha detto, allora dammi ordine di venire da te. Amen. Pietro veramente è un discepolo coraggioso. Gli altri non osavano neanche a dirlo. Pietro ha detto, se è te, Signore, ordinami, dammi la parola, così vengo da te. Amen. Io penso, in quel momento lì, Pietro veramente aveva occhi fissati su Gesù. Lui ha iniziato, è uscito dalla barca, ha messo i suoi piedi uno dopo l'altro sull'acqua, sul mare, fissando il suo sguardo su Gesù. Amen. Camminava verso Gesù, ma al momento, essendo anche un pescatore, realizzò che lui sta camminando sull'acqua, il tempesta ancora lì. Amen. Perché tempesta è calmato quando Gesù è entrato nella barca con loro. Amen. Allora c'è ancora la tempesta, ma lui riusciva a camminare finché lui aveva lo sguardo fissato su Gesù. Ma al momento che lui entra nel ragionamento, entra nell'esperienza anche dei suoi mestieri, ha detto no, questa non è normale, è entrato la paura. Amen. Quando è entrato la paura è anche entrato dubbi. Lui ha guardato giù, ha tolto l'occhio da Signore, ha guardato giù, lui ha iniziato a sfondare. Amen. Ma quando lui ha gridato, Gesù ha steso la mano, li ha preso. Ha detto, Pietro, perché sei di poca fede? Amen. Non ha detto perché non hai fede. Perché tutti i figli di Dio abbiamo la fede, abbiamo la misura di fede. Ma ha detto perché hai poca fede. Alleluia. Perché la paura, cosa fa la paura? La paura fa venire i dubbi. I dubbi è come chi fa come batteria, c'è positivo, c'è negativo. Amen. Allora il negativo con positivo non vanno d'accordo. Alleluia. Negativo e negativo non vanno d'accordo. Amen. Perché i dubbi cancella anche la fede. Invece se tu hai la tua fede cancella i dubbi. Vanno così. Tutti e due non coabitano. Se c'è la paura, c'è i dubbi, c'è incredulità. Incredulità anche puoi veramente dominare sulla fede e non funziona. E se tu hai la tua fede può dominare su incredulità. E incredulità non avrà posto. Amen. Perché hai poca fede. Alleluia. Oggi veramente io chiedevo al Signore cosa voglio
cosa posso portare a tuo popolo. Amen. E mi veniva questi di portare. Oggi sicuramente qualcuno riceverà. Alleluia. Perché nel certo momento della nostra vita arriverà, o è arrivato, tempeste, è arrivato uragano, è arrivato le montagne, è arrivato anche la Goliath. Amen. Ma i nostri occhi devono essere fissati su Gesù. Perché il momento che noi cominciamo a entrare nel ragionamento, cominciamo a entrare nel modo che il mondo funziona, lì cominciamo a perdere i terreni. Amen? Quando usciamo dalla sovrannaturale, perché noi, per vivere una vita cristiana con successo, di vittoria, dobbiamo camminare con Gesù nell'acqua. Amen? Camminare sull'acqua non è qualcosa normale, è qualcosa sovrannaturale. La nostra vita cristiana è una vita sovrannaturale. Amen? Ricordate che noi non siamo le galline, siamo le aquile. Alleluia? Le galline sempre tutti i giorni così, ma le aquile guardano volo sull'orizzonte. Amen. Alleluia. Amen. Allora il nostro sguardo deve essere sempre fissato su Gesù. Dobbiamo cercare sempre di la cosa del sovrannaturale, perché quando camminiamo con Dio, Dio non è essere umano, Dio non è uomo per mentire, Dio è spirito. Amen. Dobbiamo anche camminare nello spirito per avere una vita di successo, di riuscire. Alleluia. Vediamo nel Proverbio, capitolo 3, versetto 5 e 6. Trust in the Lord with all your hearts, and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge him, and he shall direct your paths. Amen. Amen. Alleluia. Veramente Dio sapeva, Gesù sapeva che ci saranno le tempeste. Amen. Ma lui ha detto andate. Alleluia. Perché niente sfugge a Dio. Anche quello che succederà fra 10 anni, 50 anni, Dio lo sa già. Perché lui è onnipotente, onnipresente, onnisciente. Ma quando Dio manda la parola, dice va, significa che tutta la provvisione è stato già dato. Amen. Quando Dio manda la parola, Dio ha detto siete il mondo, ma voi non siete di questo mondo. Amen. Quando Dio ci ha lasciato in questo mondo, ma ha pregato il Padre, abbiamo la protezione sovrannaturale, tutta la provvisione di vivere una vita di successo, una vita di vittoria, abbiamo già. Amen? Ma dobbiamo proprio entrare nella sovrannaturale, perché nel naturale nessuno riuscirà a sconfiggere il diavolo, perché lui conosce l'uomo. E cosa è un uomo? Già da 6.000 anni. Amen? Conosce già Adamo e Eva. Alleluia. Conosce tutte le cose di esseri umani. Allora nella carne è impossibile di sconfiggere il diavolo, perché lui è forte in quella. Ma quando noi entriamo nel sovrannaturale, lui non ha più poteri. Amen. Dobbiamo lasciare tutti i nostri ragionamenti, lasciare tutte le nostre esperienze, lasciare tutti i modi che questo mondo funziona. Amen. Ma di entrare proprio nel regno di cielo, di vedere come funziona nel regno, che è diverso di questo mondo. Tutti i nostri, dobbiamo avere tutti fiducia, quello che abbiamo appena letto. Ha detto metti tua fiducia in Dio. Amen. Non dobbiamo più basare ogni cosa che passiamo, quello che arriva secondo il nostro intendimento, ragionamento. Perché il nostro ragionamento veramente può ingannarci. Alleluia. Dobbiamo proprio entrare nella mente, perché nei Corinzi, primo Corinzi, la Bibbia ha detto che adesso abbiamo la mente di Cristo. Non è più la mente della carne. In ogni cosa che vogliamo fare, in ogni cosa, in ogni situazione, dobbiamo proprio affidare a Dio. Chiede a Lui cosa vogliamo fare, cosa possiamo fare. Amen. Ovunque dove siamo. Io da questo piccolo, una testimonianza anche, che anche aiuterà qualcuno. Amen. Nel posto di lavoro
tante volte come cristiani, tanti combattimenti che abbiamo nel posto di lavoro non è normale. Amen. Essendo cristiani, tanti sono qualcosa provocato dal nemico. Proprio di far cadere, di far entrare, proprio di avere amarezza, di avere la mancanza di perdono, proprio di portare fuori dalla via del Signore. Tante volte chiediamo, ma io cosa ho fatto? Alleluia. Tanti combattimenti che abbiamo nel posto di lavoro non è normale. Amen. Allora io sono andato a lavoro proprio contenta, tutti va bene, ma al momento che arrivo, vedo che l'atmosfera è proprio cambiato. Non è quello di prima. Puoi anche percepire, amen. Lì tutti con il muso, anche io avevo il muso, amen. E c'è il capo turno proprio. Io dovevo fare la chiusura, parlo in breve, amen. Voleva fare la chiusura, lui così, no, tu oggi no, sto mandando tutti a casa, anche tu finirai questo tempo. Ho detto, ma chi fa la chiusura normalmente non va a casa, amen. Perché io mi paga secondo quello che ho lavorato. E lui dice, ho detto, ma quello di cucina, perché io sono davanti, perché non mandi quella? Ha detto, no, tu no, io organizzo tutto, tu fai quello che puoi fare, dopo vai. Io ho detto, questa è una discriminazione, alleluia. E dopo mi ha raccontato tante cose, alla fine io non volevo neanche discutere con lui. Sono andato, ho chiesto quello che lavoriamo insieme, ho detto, solo mi copri un po' perché lui non c'era, è andato a mangiare a qualche parte nella sala. Ho detto vado su un attimo, vado in bagno, sono andato lì, ho pregato al Signore, prende controllo, amen. Ho pregato, ho parlato con il Signore, ho detto quello che tu decidi per me va bene, prende controllo, amen. Quando ho finito di pregare sono tornato giù, non è passato 5 minuti, non voglio dire 5, forse di più o di meno, amen. E lui è venuto, mi ha baciato e ha detto patience, tranquilla, alla fine mi ha scusato, perdonami, e veramente ho avuto una giornataccia, scusami, quello che ti ho detto, che ho fatto era sbagliato. Alleluia, mi sono rimasto così. Amen, perché se voleva fare testa mia sarebbe un catastrofe. E dopo rimanevo con amarezza, forse la rabbia, volerà parole veramente che non è piacevole. Amen. Tutti è andato bene. Il lavoro che doveva fare, perché è pesante per chiusura. Amen. Lui mi ha detto, Patience, tranquilla, tu sia solo qua, fai solo questa parte, tutto il resto faccio io. E il mio collega l'altro era arrabbiata perché ha detto, mai visto un capoturno, fai il tuo lavoro. Amen. Per nessuno. E specialmente lui ha pulito tutto, ha fatto 70% del lavoro che doveva fare. Alleluia. Alla fine siamo andati in pace, ho detto veramente Dio, grazie. Amen. Alleluia. Amen. Quando confidiamo nella nostra vita, perché Dio si interessa di ogni minima cosa della nostra vita. Amen. Perché Lui ci ama. Perché Lui sa che da soli noi non ce la faremo. Amen. Lui si occupa. Ha preso il tempo di contare ogni capello che abbiamo sulla testa. Figurati le altre cose. Amen. Dio vuole essere coinvolto in tutte le nostre vite. Perché Lui è un buon papà. Carissimi, non so chi sta passando attraverso le tempeste questa mattina. Chissà, forse qualcuno sta dicendo, Signore, tu mi hai chiamato. O qualcuno dice, Signore, tu mi hai dato la promessa. O qualcuno mi ha dato la parola di profezia. O tu sei mio papà, tu sei mio Signore. Tutti i giorni prego e sto chiedendo qualcosa, ma fino adesso, ma non vedo la riuscita. Alleluia. Fino adesso non vedo il risultato, non vedo la soluzione. Dove sei, Signore? Alleluia. Dove sei? Prega, tanti hanno pregato per me. Oh, tu mi hai chiamato per fare qualcosa, tu mi hai detto va. Ma fino adesso non ti vedo. Oh, non vedo
non vedo il soccorso. Ma questa mattina il Signore ti sta dicendo, fissa tuo sguardo su di me. Amen. Questa mattina il Signore ti sta dicendo che tuo sguardo non deve essere sulla tua situazione, non deve essere sul tuo problema, non deve essere sulle cose che le persone diranno. Amen. O quello che il modo che il mondo sta andando. Ma suo sguardo deve essere su di Gesù. Ma quando tuo sguardo è su di Lui, tu non affonderai, riuscirai, avrai la vittoria. Amen. Vediamo in Isaia, capitolo 43, versetto 2 a 3. Isaia 43, 2 a 3. Amen. Alleluia. Amen. Questa è la parola di Dio. Ha detto anche quando tu attraversi le acque di persecuzione, acque di problemi, amen, delle fatture, acque di malattia, anche il fuoco proprio di travagli, amen. Tutti questi, il Signore ha detto, le acque non ti ammazzerà, non ti annegherà, il fuoco non ti brucerà, amen, perché Lui è il tuo Dio, è il tuo Signore, amen. Perché Dio non mente, quello che Lui dice, Lui adempie. Per quello Pietro ha detto, dice una parola, dimmi di venire. Gesù ha detto, vieni. Alleluia. Vediamo che il momento che i suoi occhi era su Gesù, Pietro, essere umano come noi, riusciva a camminare sulle acque. Ma oggi possiamo anche camminare sulle acque, fissando il nostro sguardo su di Lui. Amen. Qualcuno può dire, ma come posso fissare occhi su Gesù? Amen? Io ricordo, tempo fa in Nigeria, veramente ero così, sentivo, deve fissare occhi su Gesù, amen? Allora io l'ho preso letteralmente, amen? Allora quando cammino sulla strada, io vedo solo Lui, alleluia? Nella camera vedo solo Gesù, amen? Sulla strada, solo le macchine passano così, guardo solo Gesù, amen? Vedeva solo Lui. Ma fissato occhi su Gesù significa che di avere fiducia in Lui. Amen. Avere fiducia su quello che Lui ti ha detto. Se Dio ti ha dato una promessa, la cosa non è ancora arrivata, aspettalo. Amen. Come diceva Habacuc. Anche se la profezia tarda, alleluia, aspettalo, arriverà. Amen. Di non scoraggiarsi. Gli altri gridavano, Signore, aiutaci, speriamo. Ma Dio ha detto, perché sei di poca fede. Ma quando Gesù entrò nella barca, l'acqua è calmata. Amen. Allora l'acqua della nostra vita oggi calmerà. Amen, perché Lui è nostro Signore. Alleluia. Dio è buono, amen. Io vi do un altro versetto, questo leggete a casa, Salmi 37, versetto 25. La Bibbia ha detto, Davide ha scritto questo salmo, ha detto, lui era giovane, adesso è vecchio, lui non ha mai visto un giusto abbandonato, o i suoi figli chiede l'elemosine. Amen. Siamo giusti attraverso Cristo Gesù. Siamo la giustizia di Dio in Cristo. Allora tutto ciò che passeremo con i nostri occhi su Lui, noi non periamo, ma avremo sempre la vittoria, perché Lui è con noi. In Ebrei capitolo 13, versetto 5, Gesù ha detto attraverso l'Apostolo Paolo, ha scritto, ha detto che Lui non ci abbandonerà e non ci lascerà mai. Amen. Che Lui è sempre con noi. Dio non è lontano da noi, è noi che va lontano da Lui. È i nostri peccati che fa allontanare noi da Dio, ma Lui è sempre lì. Amen. Nostro Padre, nostro Signore Gesù Spirito Santo è proprio più vicino a noi che la persona che si è seduto accanto. Amen. Ma basta aprire gli occhi, aprire il nostro cuore, proprio dice Signore, voglio vederti, voglio parlarti, ma di essere fissato, nostro sguardo sulla sua parola, su chi Lui è,
su quello che Lui ha promesso. Amen? Veramente se possiamo alzarsi. Alleluia. Questa mattina veramente di non temere, di avere la pace di Dio in tuo cuore. Amen. Non so quello che tu stai attraversando, sta passando, ma avrà buon fine, perché tutte le cose cooperano per bene per chi ama Dio. Amen. Anche quello che tu stai passando oggi non è la fine, non è la tua fine. È solo Dio che ha l'ultima parola. Tutte le persone puoi parlare e dire quello che vogliono, ma Dio che ha l'ultima parola nella tua vita. Amen.